Allora, sto qui a Zappetta, non tagliare stella l'ora di Yuga. E l'ora l'Ampara. Perché l'ora di... Zabianton. Allora giochiamo insieme. Ah, buonasera, felice di ritrovarvi come tutte le sere per giocare insieme ai Sabiantoni, Nanta, via Stella. Auguriamo le nostre squadre, la squadra terza, voltati, i Gongoni, anche Andrea, Paul Mathieu e Petro, salute. Salute. Allora, vi piace giocare ai Sabiantoni, eh? Ce la dire, con tu. Appena. Appena. Fatemi con un muso, Paul. Ah, so, anche... Boh, allora, due parole Nanta i Gongoni che conosciamo in Nanta rete. Non ti rete sociali? Io soprattutto non ti rete sociali, piccoli sketch non Facebook e tutto, ma appena di televisione e appena di teatro in noi. Siamo soprattutto un gruppo amici. E appena scherzosi, eh? Appena. Appenuccia. Ciole. Se moquer, c'est très bien. E ti la gioca stasera una bella squadra di passione, squadra di una famiglia, passione di Mamone, Paulette Chacamanà, Amato, Julien, Aurélie, salute. E Aurélie, c'ha passione questa squadra? Sì. C'ha una vera passione, eh? La squadra, siete una famiglia? Perché io mio babbo e mio marito. E la passione di? Di Mamone. Ecco. Perché la passione di Mamone? Per amo Mamone. Perché mi ha imparato tante ricette. Ecco. Come i canistrelli, per esempio. E frappe e tutto. È un dimonunda, sto qui. Così no. E una saluta, se voi permettete, a me sapientona a me. Patrizia Gadacega, salute. Salute a tutti. Siamo in piazza, siamo in forma, giochiamo ai Sabiantoni e cominciamo ancora a raffica. Boh, conoscete io, forse, avete già giocato con noi a raffica di semplice, ci voleva rispondere il più presto possibile, a un'epoca di domande, e poi siete non tu fondo. Quello che picchia, quello che risponde, e quello che risponde bene piglia 20 punti. Di semplice. Prima domanda. Chi arboro è minacciato da batteria Xylella fastidiosa? L'olivo. L'olivier, risposta 1. Bravo, je l'avais déjà commencé per fare Moi aussi. Pardon. Ma fai rapido. Me la mando. Chi era un moto di 173 reggimenti d'artiglieria? Era un reggimento corso. Adevisa. La devise, c'était? Non mi viene mica. No? Come erano chiamati? Di noi, eh? No, non l'avete mica. No. Peccato. Aio, ziteli. Come? Se va a vedere le tue Bertocchini, c'è un libro di Violette. Terza domanda. Che condimento può essere di cayenne, d'espelette o acello? Tocca a voi. Ubicante. Ubicante o? Bimento. Le fameux piment d'espelette. Oui. Risposta 1. Bravo. Perché je me ripartais. Ubimento. In corso c'è un bel aromato in per qualifica ubimento. Bon, questa qui sapete a gioco, eh? Chi vocale non esiste mica in un Santa Croce corso? Y. Risposta 1. C'est arrivé. Il a mangé le gâteau au chocolat, là, papa. Contrôle antidopage à la fin de l'émission, bien évidemment. Oui. Un'altra. Chi quartiere di Monaco ha dato il suo nome a una corsa di vetture, una competizione di tennis e anche a una radio? Monte Carlo. Monte Carlo, risposta 1. Perché Patrizia? Beh, perché chi è un quartiere che si chiamava Le Spelughe. Spelughe e l'hanno chiamato per il principio Carlo Dre, Monte Carlo. E comunque da quando è diventato un quartiere famoso di Monaco.
La squadra di Passione ha 20 punti quantunque, i Congoni in testa con 60 punti, bravi. Allez, giochiamo a Variaviglia. A Variaviglia, una domanda, 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda, Patrizia vi faccio 3 proposte, rispondete bene perché così pigliate 20 punti. Ma, come c'è la scelta? Se vi sbagliate, vi facciamo i 20 punti e regaliamo l'altra squadra. Je me tiens comme ça. Tocca a voi di rispondere. Allora, prima domanda e proposte di Patrizia. Chi ha creato lo svizzero Hans Ruesch in Bastiglia? Alors, Che ha creato lui? cosa ha creato su Hans Ruesch in Bastiglia? O teatro, o SCB o a Gidadella? Hans Ruesch, C'est théâtre. dirait la Svizzera. Hein? Un Suisse qui a créé le théâtre, le sporting ou la citadelle. Va, au théâtre? Mica sporting. Ah, non so. Lo sporting. Lo Sporting, sai, oui. di- Lo sporting, lo sporting. Perché lo sporting? Oui, Era un svizzero che ha creato lo sporting. mi pare l'ho detto una volta sporting. Ça sert de lire. Risposta buona. Attenzione perché Laurent è lui. Avete visto come lo faccio? È crudele sto Laurent. Mi piace a me E che in ho 1905, dunque lui era professore d'alemano al liceo di Bastiglia. E Famoso dunque ha Ruesch. creato dunque lo sporting. Ecco, perché non sappiamo mica, abbiamo imparato qualcosa. Tocca a noi. Au Québec, Ah, ça, c'est pour che Mathieu. periodo è chiamato il tempo di zuccheri? O tempo di zuccheri. Le temps des Allora, a festa di Natale, Halloween o a raccolta di usuccio da gero. C'era l'érable. L'érable. Adesso che è qui. Alors, la Di récolte de la quoi, sève c'est-à-dire? d'érable, Halloween ou la fête de Noël? Dunque, di Le temps que des sucres. Oui, les récoltes la dernière. Ah ouais, ah ouais. Le truc hein, qui mettent... Réponse, là. Ah, qu'on met dans les... Bonne. Ah, c'est bon, je valide, merci. dei pancakes. C'est mon dernier mot, Jean-Pierre. Non vi siete mica sbagliato lì io, no? Bon, risposta a voi, allez. Di quantunque un affare tremendo, quando lì un ridene... No, l'affare di Aderza. Ah, oh. Puoi mica di normalmente a raccolta E di quando il a la usuccio pressione, da arriva gero. più. Di Ah, bene. quando c'ho la pressione così dopo Lo stress gioca l'uvaggio, allora perché sta raccolta si faceva in foresta e si faceva delle gabane che si chiamavano gabane a zucchero e dunque ecco dando festeggiano sa festa On le di savait. zucchero. Bon, tocca a noi. Chi presidente di un consiglio italiano fu stato tombo dalle Brigate Rosse in Roma in 1978 tra Allora tra Fausto Bertinotti, Romano Prodi o allora Aldo Moro. In 1978 dombo dalle Brigate Rosse. Aldo Moro. Moro, sono... Aldo Moro. Aldo Moro. Voilà. Aldo Moro. Vas-y, dis. Aldo Moro. e che uso nome ci ferma in capo Aldo Moro e Dielo risposta buona. Era o tempo e Brigate Rosse, dunque Aldo Moro era stato rapito, l'anno dopo a cabo di 2 mesi morto. Dunque era lei quando lui era stato di noi su attentato in Bologna che aveva fatto parecchi morti. Ecco. E in Italia ci sono parecchie piazze e vie che portano il suo nome. Commemorazione. Tocca a noi, i Congoni. In che museo di Corsica si trova a Galleria Doisan? Allora, a un museo Sì, di qua passiamo. Corsica in Corti, a un museo Vesce in Ajaccio, o a un museo Bauli in Merusaglia, la Galleria Non, c'est Doisan. pas. C'est Ajaccio. Attends, fais pas Je le sais fou, pas, fais pas validé. l'intelligent. Vas-y, réfléchis comme ça. Riflettite bene. Nemico una drappola. C'è stata una riflessione, dopo, che mi dite?
Ajaccio. Ajaccio. Che Andrea a Passasoita in dei musei. Ah, sì, ça. No, quantunque, Fais No. que ça. Quantunque. Oui. Je me lève le matin. Bimettimo vora da Isabiantoni, Aliligo, bimettimo vora. C'est Paul Mathieu. Hein, il m'a dit. Gera au museo di Accorsica in Corti. Ah, voilà. Infine, ho zideli, Mathieu, le devi visitare questo museo manco una volta, della vostra longa vita. A Come Galleria tu- On est même 200. montés ensemble. Siamo colati al Faccio museo. culla io. Io so, ma non stavo mica assente io volevi. No? Ai burro. Io prede 200. E te capite qual è la professore, oh? A chi? Beh, qui cosa che so più con me, perché se no, un prede 200 che è giunto in 51 in Corsica e che era un specialista di etnografia e che ha raccolto non so quanto oggetti, dunque in 70 è diventato prede in aborto da un po' di anni e poi dopo dunque tutti i soggetti hanno fatto la data di Stato ma sotto la condizione che li vermino in Corsica e dunque a Galleria 200 è quantunque di radio giochi cioè l'anima di suo museo di Corsica è quello che va a un museo con nemica che passa davanti alla Galleria 200 è scritto da manto così beh mica C'est Paul Mathieu. Il a eu la pression et voilà. Insomma, i sortiti di Casamozza, che ne so. Bon, 2 ans va tombe. Andate pure a scopre a Galleria Guronzan. Bon, avete perso un'epoca di punti. 60 punti e sono in testa ancora 80 punti. Voilà. C'est vrai, hein? Non, T'as dit Ajaccio. c'est toi, T'as dit Ajaccio, c'est ça, c'est toi. ah quantunque Bon, allez, lasciamo correre, giochiamo a trappola. Bon, allez, continuiamo ancora a trappola. Domande preparate, là di tutto il stricone di là. E dunque, dobbiamo cominciare anche i congogni. On va Allora, chanter. Non, pas chanter. e sul museo allora? C'est Paul Mathieu. Ah, si Non, non, passa- dis là. Ah, On t'entend dans l'émission. Tu dis Ajaccio. conoscete certi personaggi corsi, mi si pare, normalmente. Qualcuno. Penso che Amato dà la risposta. Penso così io, ma boh, mi posso sbagliarmi. Chi è o era un nome di Rosso Minuto? Ah, papà. Ah, sai. Sono sicuro che sappia. Ma lo so minuto, ma non mi viene mica. Réfléchis. Quando lui ci vuole, un bene mica. No, l'aglio non mi viene mica. E a Zogo che conoscete? Eh oui, ma. No? Non, No, non mi viene mica lì. non, tu veux le Pietro Giovanni. Oui, voilà. E voilà. Ah, vas-y. Ah, Ça me fait vas-y. quelque chose. Bon, de- è terribilato 20 punti. On les a pris nous au Allez, moins. tocca a noi. A trappola di avazione. C'est ton âge. Hein. Combien de grammes mettre? Allez. Voilà, on sait pas. Souffler la réponse. No, rido perché a Zogo che vi piacciono i musei. Ah, merci. Hein? Dunque, Cascavè, Je réponds, allez. qual è l'audore di famosa pittura La Lettiera, che noi troviamo a Nanta e Bimboli, Nanta Yaourt. Di yogurt, giusto appunto. L'auteur du tableau La Lettière, devenu le symbole Là, il me de ces faudrait pots de Alex. yaourt. se lì una sanno mica non ha scusa non è mica un museo e a Corsica dunque Quindi cosa? Come si chiama? No, ora mi scappa un Vraiment, nome. je sais pas. Hein. Je fais pas semblant. Come si mica chiama? Yoplait No, mica Nestlé. mica Danone Rembrandt. Ah? Naissez, moi, je Rembrandt. pensais. J'étais Oh, sûre. ma par chimica, Par chimique, ouais. Moi je voulais dire, je sais pas. Dirà l'altro. Johannes Vermeer. Ah, ben voilà. Paul Mathieu. L'ha pinto in C'était un Hollandais quand même. C'était un Hollandais. 1658 l'ha fatto è a un museo che conoscete e in un museo si può vedere in un museo Rijksmuseum Amsterdam. Amsterdam. Ça, on le savait. Ma vedete piuttosto nei supermercati o Sicuro. Guarda lì. Bon, quantunque siete sempre in testa con 100 punti, 80 punti, giusto un daretto, Là, il y a le bug. Là, le bug. tocca a tocca, allez. Noi continueremo e giochiamo a sciappacappo. Ah, on va chanter. j'arrive les à peine Ah oui.
Un tipo ha giocato un secondo volte ai Sapientoni e mi domanda sempre cos'è un sciappacapo. Allora, ci vuole a trovare un sciappacapo E? con 4 Sì, tu. indizi. Lei è il primo indizio, pigliati 60 punti. Ecco, dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Dunque, passo sciappacapo, ascoltate il primo indizio di Patrizia. Dunque, in de me c'è sempre stato da lei e da mangiare, ma non ce l'hai mica scordassi, chi di regola non si va che passa. E certe volte si ne scordano. Avevi già mangiato, non si può che passa. Faut répéter. C'è sempre stato da lei a mangiare de me, ma non ce la scordassi, chi di regola non si va che passa. E ne boghi, certe volte si ne scordano. Chi non si va che passa. Allez, un altro. Faccio conta punti se non avete mica un'idea, dunque. Lei a Cini mi conosce da poi il 1894. All'epoca, i giochi dell'Euro Pasan mi hanno reso visita. Anche Sissi, d'Austria, si è sciaccato in un muletto. Vabbè. Les Ajacciens me connaissent depuis 1894. J'ai une idée. C'est toute la bourgeoisie de l'Europe entière qui est venue me rendre visite, et même Sissi d'Autriche s'est glissé dans mes draps. Se lui mi qualcosa hai fatto, non perdi mon onda. No, non, perdite nulla. O Castellui a C'ho Bunta. la picchiata in tu. Ah, non mica o Castellui a Bunta. Le château de la Ponte, non. Non. Oh, de suite, le vin. Le vin, mais c'est pas le vin. Allez, un terzo. Continuiamo. Terzo indizio per 40 punti. In domo giardino al centro d'Aiaccio si sono state parlate tante lingue. Ancora giungono tanti ministri e presidenti. L'ultimo voleva mettere di più bandere a 3 colori. Allora, chi ha lo sto posta? L'hotel di regione, di AZTC. Di AZDC avant. L'hôtel di Regione di ACTC. Je prends ou je prends pas? Oui. Enfin, bien sûr. Aiuto. Non. L'assemblée è corsica allora. No. Je prends ou je prends pas? Non, dis plus rien, elle hésite. Pas sûr. Je prends parce que vous l'avez à 90%. Ah, elle est pauvre. Là-bas, ils vont dire alors, nous aussi. C'est bien le grand hôtel continental où siège la CTC aujourd'hui, Risposta a uno. Ah, on l'avait, on l'a. Remarquez. Bien, ça. Ecco, è stato costruito tra il 1894 e il 96 dall'architetto Maglioli e dunque questo hotel oggi è anche di azienda di collettività e che riceve di sicuro tanta gente ministri, presidenti e Camere sono diventate i scagni e allora è fatto per lavorare e mica dorme. Ah, Il lavoro che lui mi pare. Ma è giunto così sì. È vero, ti dai 110 punti. Bravo. Ah, c'est fait. E i congoni sono i nostri sapientoni, anche 140 punti, bravi. Allez, l'ora di rigali. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di assogasa quelle creazioni profumate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Bella partita e bella finale, ancora gata cieca. I nostri sapientoni congoni, bon, bultaretti giocare con noi. Sarà con piacere, ma io voglio ringraziare il pubblico e si giovanotti che erano stasera con noi e poi ringrazio di nuovo a me sapientone, a me Patrizia. Allez, buonasera. Talon aiguille no, Allez. Basterà per stasera, allez, da una stundetta l'informazione non ta via stella. Noi ci ritroveremo da qui a poco e venite a giocare a sapientoni.tv. Allez, a presto, semmai. Ciao.